Salve a tutti. Oggi io vorrei parlare di un detto comune, che è un detto comune, ma che ha una base di verità, una base molto forte di verità. Il detto è che le donne preferiscono i mascalzoni. Le donne preferiscono gli uomini mascalzoni, si innamorano di uomini mascalzoni. Spesso è vero. Se non ricordo male, e non ricordo il titolo, c'era un racconto di Verga che narrava di questa donna che si era innamorata di un, mi ricordo se era un bandito, cos'era, e che alla fine sentiva il fascino anche del poliziotto imperativo, insomma. Verga era molto acuto nelle osservazioni. E sì, ci sono donne che se non sono mascalzoni non se li prendono, tanto è vero che poi a distanza pensano che hanno respinto l'unico uomo che l'amava, perché non era un mascalzone. E a volte, più di una volta, ho sentito di donne che in età avanzata hanno ricercato un loro ex che l'aveva amate e con cui si sono riunificati appunto praticamente in vecchiaia quasi, perché hanno capito dopo. Allora, la ragione per cui le donne spesso cercano i mascalzoni è che noi viviamo ancora in una famiglia patriarcale. Noi siamo ancora in pieno patriarcato. Gli uomini si risentono, ma è così. E d'altronde, voglio dire, già il fatto che noi portiamo il cognome del padre, non quello della madre, dice tutto, no? Insomma, non c'è bisogno di grandi discorsi. Anche se il patriarcato si è in parte in molte cose modificato, eccetera, ma c'è ancora molto da fare. Non tanto nelle disparità legali, no? Tipo, non so, che gli uomini vengono stipendiati, vengono pagati con stipendi più alti delle donne, no? O altre cose, ma proprio in base alla mentalità vigente. Il figlio più importante è il maschio. Il maschio sopporta le angherie dei genitori pensando che però quando sarà grande le farà lui, che lui starà in pace quando avrà il potere, perché il potere in famiglia normalmente c'era il padre, con le dovute eccezioni, però c'era il padre. E c'è una ragione semplicissima, è più forte, l'uomo è molto più forte della donna, no? Nella fisicità, per cui è logico che se uno non supera i limiti invalicabili, che dovrebbero essere invalicabili, della fisicità, può colpire l'altro, no? E l'altro non può difendersi. E quindi le persone che vengono picchiate, vanno in ospedale, più delle volte sono donne, le donne che vengono uccise, i femminicidi, sono donne appunto, no? Cioè l'uomo, se è violento di carattere, si scarica sulla moglie e sui figli, con rare eccezioni, e cioè ci sono uomini che non si scaricano sui figli ma solo sulla moglie, oppure non si scaricano sulla moglie ma solo sui figli, ma queste sono appunto eccezioni. Allora, cosa succede nell'animo della bambina, della figlia? Che spesso la figlia non, non si sente amata, ovviamente, perché è maltrattata, si sente punita, sente che il padre è il più forte di casa, che chi comanda è lui in definitiva, il potere ce l'ha lui. Per cui, siccome dimentica
tutte le cose più brutte che ha subito da bambina e lo dimentica come lo dimenticano tutti, inutile che vi illudete. Succede che questa bambina crescendo cerca qualcuno che la salvi dal padre. Ovvero, la bambina sente di essere stata maltrattata, non lo ricorda, però ha il senso del maltrattamento e quindi ha paura che gli altri la maltrattino. Tutto ciò che non ricordiamo dei genitori noi lo ripercuotiamo sugli estranei, no? Da qui l'ansia sociale, la paura degli altri, la paura di essere giudicata, di non essere accettata, viene tutto dall'infanzia, viene tutto dai genitori. Non ci si inventi bullismo, maltrattamento dei professori, eccetera. Quella può essere una conseguenza, un revival, ma la fonte sta là. Se riusciamo a scoprire la fonte, annulliamo l'evento. Nel senso che ce lo ricordiamo, ma non ci dà più emozioni. Altrimenti quelle emozioni ce le portiamo tutta la vita. E cosa succede allora? Che questa bambina, che è stata vessata dal proprio padre, cerca un uomo forte che la difenda dal padre. Lei non sa che è stata vessata dal padre, almeno non sa in quale misura è stata vessata dal padre. Io parlo di vessazioni generali, non di abusi sessuali che possono esserci stati, ma comunque vessazioni di tipo corporeo. E non mi si racconti che gli insulti, no, possono essere paragonabili a quelli fisici, alle aggressioni fisiche, come dicono certi maschi, perché sono i maschi che lo pensano in genere. Perché io vorrei vedere se arriva una persona e vi dice una parolaccia o arriva una persona e vi dà uno schiaffone, cosa vi fa più effetto, cioè non giochiamo sulle parole, no? Perché l'insulto fisico è sia psichico che fisico, mentre l'altro è solo psichico, questo è tutte e due, psichico e fisico. Io vorrei vedere se il capo ufficio, invece di rimproverarvi perché avete sbagliato, vi dà un ceffone, non sarebbe la stessa cosa, no? Allora, eravamo rimasti che la fanciulla, crescendo, si cerca un uomo potente che la difenda da un incognito aggressore. Cerca un uomo potente, cerca un uomo padre. A volte cerca addirittura l'uomo più grande. Infatti spesso c'è questa disparità, che l'uomo è più grande della donna, perché è la donna che cerca il padre e l'uomo cerca una donna che non sia in grado di fronteggiarlo in genere, no? Per cui la cerca più giovane, perché se è più giovane non solo è carne fresca, ma è anche una che si sa opporre di meno, che più facilmente lo guarda come se fosse un dio. Premetto, perché qui c'è sempre chi si risente. Io non sto dicendo che l'uomo sia migliore o peggiore della donna. Tutte e due, uomo e donna, compongono l'umanità. Per cui se responsabilità ci fosse, e non ritengo nemmeno che ci sia, ma se ci fosse, è di tutte e due, logicamente. Perché l'uomo è cambiato, l'uomo come uomo-donna è cambiato. Nel matriarcato aveva un altro modo di sentire. Nel patriarcato, cioè è diventato patriarcato perché ha mutato sia nell'uomo che nella donna il modo di sentire, cioè è diventato più mentale. Sia l'uomo che la donna sono diventati più mentali, solo che il più mentale dei due è sempre l'uomo. Essere mentali non è un difetto, perché anche per questo gli uomini si risentono, perché non hanno capito. Per vivere occorre sia la mente che l'anima, occorrono tutte e due. Se uno dei due manca, va malissimo. Ci devono essere tutte e due, devono essere bilanciati. Io credo che all'inizio
credo, non lo so perché non c'ero, no? Credo che all'inizio il sentire sia stato un po' sbilanciato verso l'anima, no? Il mondo lunare, il mondo uranico, come si dice, no? Il mondo matriarcale. E poi in seguito si sia sbilanciato verso la mente, che è il mondo attuale, il mondo patriarcale. Quindi gli uomini sono sempre rimasti più mentali delle donne comunque, e le donne sempre più animiche dell'uomo. Però ambedue sbilanciati in genere, verso il mentalismo. Allora, dicevamo, la donna cerca un uomo, cerca inconsciamente, cioè non consapevolmente, non in modo consapevole, cerca un uomo che la sappia difendere dal mondo esterno. Questo cerca lei. Naturalmente questo è a vari gradi, no? Ci sono donne che addirittura chiedono al marito di accompagnarla se va a fare delle spese, se deve fare delle cose, no? Che cerca di farsi sostituire dal marito, è lui che va a pagare le bollette, lei non ci va perché ha paura, lei vuole stare in casa, non vuole lavorare, eccetera, eccetera. Poi tutto questo ha una gradualità, ovviamente, no? Però certamente l'uomo si trova a suo agio più con l'esterno di quanto la donna non si trovi a suo agio nell'esterno, mentre la donna si trova più a suo agio nell'interno. Prova ne sia che difficilmente gli uomini vadano in analisi. In analisi ci vanno quasi sempre le donne. Tesoro, vieni? No, vieni, non importa, dai, vieni, sto facendo prenditi una sedia, sto facendo un video, ma non importa, se li interrompo un secondo non succede niente. No, ti volevo far vedere Oddio, il piccolino. amore, picciolo mio, che è successo, tesoro? No, sta meglio, sta un pochino meglio, comincia a stare un pochino meglio. Comincia a stare meglio? Sì, Amore. oggi è più attivo, un Che pochino di più. occhioni che c'ha. È dolcissimo, Sì. proprio dolce. Ha gli occhioni dolce. stupidi. Sì. Amore mio, figliolino mio, bello. Molto dolce. Vedi che pancetta, poverello. Sì, che c'ha. povero amore. Vabbè, mo piano piano guarisce. Questo adesso piano piano si sgonfierà. Sì. Amore mio. No, ma già oggi stava un pochino meglio, si vede. Oh, bello. Ciccio. Ormai stiamo adottando i gatti di mezzo paese. Mamma mia, allucinante. Io quando passo vedo sempre tutte le sciotoline, Sì. le notano tutti. Beh, i piccolini, Amore. anche loro hanno D'altronde diritti, ce l'abbiamo messi noi in questa situazione. direi. Piccio. Che lo fa? Vabbè, va. Sto frugoletto. Vabbè, Ciao amore mio. ti lascio Ciao al piccino. tuo video. Ciao passerottolo. Ciao amore. Ciao Vabbè. a tutti. Ciao, Aspetta, tesoro. ci devo- Scusate l'interruzione, Vediamo. ma è mia figlia. Allora, dicevamo della donna che cerca il padre protettivo, il che giustifica la differenza di età fra l'uomo e la donna, spesso e volentieri, no? Cioè la motivazione soprattutto è questa. E oggi anzi è più moderata, una volta c'era una disparità enorme, no? Nella differenza di età, no? Con la scusa che l'uomo se la doveva trovare vergine. I romani anche a 12 anni prendevano in considerazione le ragazze, no? Poi dicevano che non le toccavano fino a una certa età, ma bisogna vedere se è vero, no? E quindi la donna cerca un uomo che la ripari da un altro uomo. Come deve essere quest'uomo?
deve essere forte, ovviamente, no? Se non è forte non la può difendere dall'esterno. E, e per essere forte cosa si intende? Perché non è che intendiamo come forza necessariamente lo stesso aspetto. La fanciulla, la figlia, vede il padre più forte della madre, in genere lo è, ma non guarda la forza fisica tanto quanto chi predomina e il modo in cui predomina. Ora, se il padre è un uomo violento, lei scambierà questa violenza per una forma di forza. E allora, se il nuovo partner non è violento, non è forte. Spesso e volentieri ho sentito delle ragazze dire che il ragazzo che le ama, eccetera, è un po' mollaccione, un po' passivo, è poco grintoso, perché non è violento. Quindi spesso le donne scambiano la violenza per una forma di forza, mentre invece la violenza è al contrario una incapacità di domare la propria aggressività e come tale è una debolezza. E naturalmente quest'uomo non la amerà mai, se non ha questo controllo è uno che non capisce niente del mondo, no? Come del resto non capisce lei, e che quindi vede fischi per fiaschi e non la difenderà, ma sarà violento facilmente anche con lei, perché è violento di carattere. Per cui la donna sarà affascinata dall'uomo mascalzone, cioè quello che le mette i piedi sopra, ma perché lei è abituata a essere trattata così. E già le madri mirano spesso a considerare di più i figli maschi che non le figlie femmine. Io mi ricordo quando andavo al mercato, nei centri commerciali, insomma, no? Notavo che le femminucce stavano vicine alla madre, si agitavano poco, i maschi correvano e scorrevano da tutte le parti. Perché? Perché le femmine erano abituate a essere, diciamo, a essere contenute. I maschi no. L'aggressività nel maschio viene molto più tollerata. C'è un'educazione diversa già da parte delle madri. E cioè l'aggressività è data per scontata che ci debba essere nel maschio. Il che è anche vero, in parte, perché il maschio è più aggressivo della donna, è vero, più aggressivo della femmina, insomma. È vero, questa è una sua connotazione anche naturale, no? Cioè ogni razza ha delle sue caratteristiche. La razza umana ha come caratteristiche che il maschio poco si occupa dei figli e prevale sulla parte femminile. La parte femminile però è quella attrattiva. Già a questo alcuni maschi si sono ribellati. La donna è più attraente. Caspita, voglio dire, io ho un numero di seguaci enorme per la mia età, per le cose che dico, eccetera, no? Che non avrei mai supposto. Ma basta che una donna faccia vedere le mutandine, una giovane e carina, che ha milioni di seguaci, no? Seguaci nel senso coloro che seguono, che guardano.
E perché? Perché il sesso ha un'attrattiva notevole per il maschio, siamo fatti così come razza, no? I maschi sono alla ricerca continua di femmine e non può essere il contrario, non è il contrario. Così come i maschi sono poco portati a essere padri, non gli se ne può fare una colpa. Cioè una donna che si sposa deve mettere in conto che questo eventuale padre non sarà un gran padre, è normale questo. Poi certo questo non implica il fatto che possa picchiare i figli, che possa fare del male, eccetera, eccetera, quello è un altro aspetto. Che però se ne curi molto meno della donna è normale, quindi ve lo dovete aspettare. Di solito gli uomini non muoiono dalla voglia di avere figli, ma questo lo dovete mettere in conto. Sono di più le donne che vogliono avere figli e per un senso materno molto più spiccato, d'altronde sono madri, e anche perché loro pensano che formarsi una famiglia sia un asilo, un ricovero, una protezione, cosa assolutamente non vera. E per accentuare questo ricovero, questa protezione, si scelgono un uomo che ha delle componenti simili al loro padre. E quindi se il padre è stato un mascalzone, le donne si cercano i mascalzoni. Quindi quando si dice che le donne cercano mascalzoni è perché hanno avuto padri in famiglia così preeminenti e così aggressivi. Cioè non è una cosa che viene per caso, ma d'altronde nulla viene per caso. Tutto ha una causa, sia nel mondo fisico che nel mondo psichico. Un saluto a tutti, arrivederci.